Musica Realizza il calcio di rigore Adesso tocca a lui Perfetto dal dischetto La tenuta bassa, nulla da fare per il portiere E' perché ha optato per la precisione e ha trovato l'angolino La mette dentro Vedremo come sceglierà di calciarlo Oh nana, grande parata Che errore, palla sul fondo Lo sai perché Pier? Perché ha calciato un rigore con paura, non era sicuro Trentissimo, ha trasformato Pallone sistemato sul dischetto Pessimo questo rigore Il bersaglio è stato mancato di parecchio E' il momento della verità Se segna, è fatta E' sbaglia, palla sul fondo Non è stato, è sufficientemente freddo Trasformazione perfetta E' tutto pronto per la trasformazione di questo penalty E non trova la porta Ha cercato il rigore a effetto Col tocco sotto Ha sbagliato completamente la mira E c'è il gol E' lui il prossimo rigorista Realizza il calcio di rigore E c'è il grande intervento Ha calciato a potta sicura Ma non ha fatto i punti col portiere E il portiere si salva E' intuito tutto E' sventato il penalty Grande responsabilità Nel suo piede E c'è la parata Portiere insuperabile su questo rigore E' il rigore E' il rigore che può Compito non facile Di inaugurare la serie dal dischetto Freddo dal dischetto La piazzata sotto l'incrocio Rigore perfetto Freddissimo Ha trasformato Si attende solo il fischio dell'arbitro Pessimo questo rigore Il bersaglio è stato mancato di parecchio Realizza il calcio di rigore Pubblico col fiato sospeso per questo rigore E' sbaglia il cucchiaio Ma l'idea era anche buona L'esecuzione è decisamente meno Trasformazione perfetta Sa di non poter sbagliare questo rigore E la mette Che emozione E' il momento della verità Se segna E' fatta Decisivo qui il portiere Ha salvato il risultato Evitando il gol Non sbaglia il rigore Tutto pronto per questo rigore E' il pallone Finisce fuori Ma come ha fatto Lele? Errore incredibile Uno dei rigori peggiori Che mi è capitato di vedere Perfetto dagli 11 metri E' il suo turno La mette dentro Errore clamoroso Rigore calciato male Non ha inquadrato nemmeno la porta Ha mancato il bersaglio Pubblico col fiato sospeso per questo rigore Conclusione centrale Spiazza il portiere Ha rischiato Se fosse rimasto fermo L'avrebbe sicuramente parata Non c'è domani Deve segnare La serie dal dischetto Rigore rischioso Malla messa Outato per la conclusione centrale Scesni Dice di no E c'è il grande intervento Ha calciato a potta sicura Ma non ha fatto i conti col portiere Non sbaglia E quando calcia due dita dal palo Non si para L'ha messa nell'angolo E il portiere non c'è arrivato Il rigore Pierre E' stato calciato Alla perfezione Rete Non sbaglia Pallone sistemato Sul dischetto E non sbaglia Bel gol dal dischetto Ha sprecato tutto Con questo rigore Sai che l'ha colpita davvero male Con questo calcio di rigore Può regalare Coppa Italia Che ha emesso lungo il suo verdetto Si portano a casa il trofeo Una certa da ricordare Comincia la festa istantanea Che dureranno per sempre Assistere a una premiazione È sempre un momento speciale Le emozioni sono tante Si ripensa A tutti i sacrifici fatti Per arrivare in vetta A tutte le persone Che ti sono state vicine Nelle varie tappe di avvicinamento A questo traguardo Una vittoria di squadra Di cui possono E devono andare fiere Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti